Il vado di una paraccia e il vado di un po' di lì Ehi, velo fudonino Vai furia Eccolo lì il bastardo Vai Bello Ma mettila lì Mettila lì L'ultimo E fino a qua Semmate femmine E fino a qua ci siamo arrivati E ora dovrebbe funzionare Tutta la perfezione No? Scusa No, adesso va come un treno Vai Matti Vai Matti Buono Molto bene Cosa fa? La luce? Molto bene Molto benissimo Vai Matti Mettigliela lì Mettigliela lì Matti Gliela mette lì Stai vedendo Eccolo lì Eccolo lì Eccolo lì Eccolo lì Eccolo lì Eccolo lì Bastardo Non lo voglio vedere È netto È netto Bravo Perfetto Guardiamo qua Saremo primi o secondi Eccolo lì Lo dico 1